Non possono seguirci. Il potere che li anima è inefficace qui. Chi sei tu? Figli della foresta ci chiamavano i primi uomini, ma noi siamo nati molto prima di loro. Vieni, lui ti aspetta. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Sei tu il corvo con tre occhi. Io sono stato molte cose e ora sono quello che vedi. Mio fratello! È stato lui a condurci da te e adesso... Lo sapeva fin dal momento in cui siete partiti, ma non si è reso comunque. Come lo sai? Io vi ho sempre osservato. Tutti voi. Voi e le vostre vite. Con migliaia di occhi e uno solo. E così al fine sei giunto da me, Brandon Stark. Anche se l'ora è tarda. Io non volevo che altri modissero per me. Lui è morto per farti trovare quello che hai perso. Vuoi dire che camminerò di nuovo? No, non tornerai a camminare. Ma imparerai a volare.